Adesso, sempre dalla voce di Arnoldo Foama, con l'accompagnamento del maestro Tino Carollo e la musica di Giorgio, In Love, ascoltiamo Siena 1993 di Maria Luisa Spaziani. Il colombo goloso si abbevera alla prima di molte pozzanghere, ci tuffa il becco varie volte, poi passa la successiva. Perché non beve a sazietà? Già salta insoddisfatto dalla terza alla quarta. In pochi minuti ha fatto l'esperienza, sovverte sempre i nostri gusti, il tempo. Batti il ciglio e già il mondo è cambiato, ultrasensibile palla di cera. Nella prima pozzanghera, quell'acqua non regge il paragone con la quinta. Grazie. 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 Grazie.